E salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Quest'oggi io e i miei amici abbiamo deciso di prendere e andare a visitare la mini città abbandonata che si trova a Silea, nella quale si trova la torre abbandonata più alta d'Italia. Ebbene sì ragazzi, noi abbiamo deciso di salirci sopra. Raga, siamo matti! Ragazzi, buona visione. E dopo un viaggetto in macchina siamo arrivati. L'entrata dovrebbe essere più o meno qua. Comunque questa è già la città, è solo che ci sono gli alberi davanti. Però come vedete ragazzi, questo è il posto e ci entriamo da qua. E qua mi sa ragazzi che dovremo scavalcare. Tutto legale, legalissimo. Come vedete ragazzi, guardate le sedie come sono ridotte, saranno qua da un bel po' di anni. Là, adesso venite con me, venite. Qua saranno stati uffici, qualcosa del genere. Questa è la parte dove ha preso fuoco, guardate, là è dove ha preso fuoco. E là c'erano vari stabilimenti dove facevano varie cose. Adesso raga, ci incammineremo verso la torre che vi ho fatto vedere prima. Adesso vediamo com'è la situazione, perché per terra è pieno di rovi, di rami, quindi vediamo se riusciamo ad arrivare. Comunque andiamo. Ragazzi, abbiamo beccato altre persone che sono venute qua, chissà perché. C'è altra gente raga. Che sembra aranza, fiore. Ok, noi dobbiamo andare verso di là. Ecco raga, quello che dicevo prima è che noi dobbiamo andare da quest'altra parte, quindi sarà un po'. È il vecchio Baghi, cosa c'è da dirci oggi? Mi sono perso. E pensate un po' ragazzi che questo era nel 2015, ci lavoravano, cioè non tanti anni fa, 10 anni fa, qua ci lavoravano. E guardate com'è preso adesso. Qua probabilmente facevano una tipologia di qualcosa, o l'olio, magari le scatole, o magari... Perché qua facevano tutto, producevano dall'olio alla scatola, lo spedivano, facevano in ogni stabilimento un qualcosa di diverso. Qua probabilmente ragazzi facevano qualcos'altro, ma è crollato tutto. Comunque ragazzi, in descrizione ci sono Instagram utili, andate a seguirci anche su Instagram, mi raccomando. Qua attento alle spine. Qua è un altro stabilimento ancora. Qua raga, in ogni stabilimento non so cosa facevano, perché guardate com'è preso. E adesso ragazzi la parte più bella che aspettavate tutti, dove c'è la torre, sono arrivati. E da qua raga avrà inizio la merda. Ok, qua raga perché abbiamo un po' paura, perché la torre logicamente è altissima, è abbandonata da un po'. Taglia. Ma sì, andiamo e basta. Bisogna stare attenti raga, Raga, seconda scala, sempre più pericoloso perché ragazzi l'altezza. Ok fiori. Ok raga, siamo arrivati al secondo piano, che qua già inizio a cagarmi un po' addosso. Mi sono bagnato, le mani bagnate. E qua raga già inizia ad essere bello altino. Come vedete, porca la miseriaccia, inizia ad essere bello altino. Mamma mia fiori. Raga, vi faccio vedere quello che si vede dalla finestrina da cui siamo noi. Ecco, stiamo facendo una roba fuori di testa. Stiamo anche smerdando di merda d'uccello dappertutto. E qua raga si continua ad andare su. Sento anche il calore fiori, che inizia a calore. Mamma mia. Mamma mia.
Oh, sento anche muoversi un po' le scale, Fio, sento qualcosa spicchiolare. Oh, Fio, questa si muove, no? Ok, raga, siamo arrivati fin qua. Ho visto quelli che fanno le grafiche. Siamo arrivati fin qua. Adesso raga abbiamo stoppato la registrazione perché iniziava ad essere pericoloso tenere la telecamera andando su. Però ragazzi ci vediamo direttamente sopra. Raga siamo arrivati sulla parte più alta, adesso manca solo questa scalinetta e saremo sulla parte più alta della torre raga. Raga col fiatone sia per la paura, perché ve lo giuro raga, se guardate ed è un posto abbandonato, e sia perché è alto e quindi abbiamo fatto abbastanza strada. Ragazzi siamo saliti sopra la torre, si vede tutto. Ragazzi siamo sopra. Raga ce l'abbiamo fatta. Cioè raga sembra di no, guardate che è altissimo. È altissimo raga. Ok raga siamo arrivati sopra la torre che è altissima, ho le vertigini, guardate raga. Là è dove siamo entrati. Là raga è dove siamo entrati. Là è dove dopo siamo andati, che vi ho fatto vedere un po' il paesaggio. Fagli vedere il furgone. Cioè guardate il furgone quanto piccolo è raga in confronto dove siamo noi. Raga comunque sarà difficilissimo perché adesso dobbiamo fare queste scale, questa è anche storta. Dovremo scendere e sarà la parte un po' più difficile secondo me, perché mamma mia raga, guardate fin dove siamo arrivati. Adesso è l'ora di tornare giù e andiamo giù, torniamo giù. Dopo aver visto tutto questo bel paesaggio si può tornare giù. Raga andiamo giù? Andiamo? Vamonos! Ebbene sì ragazzi, la missione era completata, abbiamo iniziato a scendere, abbiamo iniziato a tornare dai nostri amici che non erano voluti salire con noi perché avevano paura e niente ragazzi, vi lascio i filmati. Fa un po' paura perché guardate, raga siamo tipo altissimi, saremo tipo 40-50 metri di altezza penso, non so, siamo altissimi raga, e guardate un po' dove cazzo siamo andati a finire, cioè... Raga non vorrei dire. Ditemi se non fa paura. Fioi, siamo saliti fino all'ultimo. Ce l'abbiamo fatta. Questa Fioi è la scaletta più piccola nel punto più peggiore. Cioè, se cadi qua veramente io sto anche registrando raga, quindi ho una mano che sto tenendo la telecamera. Cioè, la miser. Sono sempre nella miser. Cosa vogliono da me? Guarda, sì, se moriamo da qua. Sti immagini però cadiamo. Vabbè, dai, non diciamo queste robe perché... Raga, ce l'abbiamo fatta, non è stato per niente semplice perché è altissimo, sembra di no, ma è alto, tanto alto. Comunque, adesso siamo scesi, abbiamo le gambe che ci tremano praticamente. Comunque qua è un posto abbandonato. Fatemi sapere se il video vi è piaciuto, se è così lasciate un like, lasciate un commento, iscrivetevi al canale e niente ragazzi, noi ci becchiamo ad un prossimo video. Bella raga!